Molte volte mi chiedono se io sia la moglie del titolare dell'azienda. Anche noi donne, in qualsiasi ambito, siamo capaci di avere un'attività imprenditoriale, qualsiasi sia il settore di riferimento. Ciao, sono Diamante Santini, ho 27 anni e nonostante la giovane età faccio la pastora. Questo non è un mestiere da vecchi. Nel mondo di oggi non si può, secondo me, dividere tra un lavoro che è vecchio e lavori che sono da persone giovani, perché comunque ci sono saperi antichi e tradizionali che però comunque vengono ancora fatti da giovani. Ho 70 capre adulte, poi ovviamente ho anche tutte le caprette piccole che saranno le mie future riproduttrici. Ho iniziato come passione e hobby nel 2016, mi appassionava e ho deciso di trasformare quella che era una passione amatoriale in una professione. È un'azienda piccola, però dove c'è tanto da fare, perché oltre alla pastorizia e all'allevamento io mi dedico anche alla trasformazione del latte, quindi caseificazione, e a tutte le attività connesse di agriturismo. Questo lavoro per me non è un ripiego, io ho intenzionalmente scelto di farlo. Infatti lo stesso anno in cui ho aperto l'azienda e la partita IVA è stato lo stesso anno in cui io mi sono immatricolata all'università in archeologia. I vecchi pastori, quelli che ho conosciuto io, nel momento in cui vedono che comunque c'è una reale passione e un reale interesse, aiutano e condividono la propria esperienza. Questa capretta, quando è nata, era molto grossa e è una delle più dolci che c'è. Sto strappando i capelli. Ecco così. Molte volte mi chiedono se io sia la moglie del titolare dell'azienda, se è possibile parlare con un padre o un marito, insomma ricercano molto spesso una figura maschile di riferimento. Bisogna con i fatti dimostrare che anche noi donne, in qualsiasi ambito, siamo capaci di avere un'attività imprenditoriale, qualsiasi sia il settore di riferimento. Io penso che questo mestiere sia sostenibile, ovviamente nella misura in cui sia fatto in determinati modi. Il benessere degli animali è un fattore imprescindibile per fare questo lavoro, sia a livello etico ma anche economico. Banalmente, un animale in sofferenza non è produttivo. Per i miei animali e me desidero più serenità possibile, un ambiente di calma, non stressante. Seguire questi ritmi naturali mi aiuta a fare un lavoro che mi piace e sì, faticoso, però comunque sicuramente non stressante come una vita frenetica in città. Nel tempo che le mungo gli do la razione che devono mangiare di mangime e adesso entrano affamate. Noi facciamo la mungitura meccanica, anche se l'impianto è molto piccolo, però comunque i primi spruzzi dobbiamo sempre toglierli perché dobbiamo controllare che il latte sia buono. La mungitura, sia che sia manuale o meccanica, non è un motivo di stress e dolore. Loro addirittura sono abituate che quando arriva l'ora la mattina e la sera lo sentano come una sorta di orologio biologico interno e iniziano a mettersi in fila. Starebbero male se non le mungessimo. Adesso ci facciamo un giro nel laboratorio dove trasformo i formaggi e nella grotta. Latte chilometro zero, zero passi. Questo è il latte munto, filtrato e abbattuto. Presto verrà trasformato in caciotte e ricotte. Questa invece è la mia caldaia. È qui che il latte viene portato a temperatura, viene aggiunto il caglio, si aspettano i tempi giusti, si estrae la cagliata e si trasforma in formaggio. Questi sono i formaggi che produco con il latte delle nostre caprette. Questa grotta è particolarmente importante per me perché fa parte della mia famiglia da generazioni. Ha avuto vari usi nel corso del tempo e adesso io l'ho rifunzionalizzata come grotta di stagionatura. I miei amici fin dall'inizio
all'inizio non solo sono stati curiosi a questa mia decisione, ma mi hanno sempre supportato. Addirittura hanno condiviso anche momenti importanti in cui io dovevo fare scelte importanti e spesso mi aiutano anche con consigli. Se devo organizzare un piccolo evento mi aiutano, nell'agriturismo, nei social, avere differenti punti di vista. Anche se loro fanno una professione diversa, questo non significa che non ci siano molti punti di intesa e di incontro. Loro alla fine è un lavoro come un altro. Non penso che mi pentirò di questo percorso che ho intrapreso. Magari le esigenze della vita potranno far cambiare delle cose, ma abitua a sviluppare anche tante aree di ragionamento, quindi penso si possa fare solo tesoro di questo lavoro.